Musica Va bene ragazzi di nuovo zona vista E affrontiamo nuovamente Una squadra Che ha scelto di mangiare le cose buone prima Rulli, hanno scelto praticamente tutti quanti i rulli Ho già il serbatoio scarico Vai vai, bloccali Li blocchiamo subito C'è già qualcuno là in cima Uno dei nostri ha preso Il secchiostro E ha fatto un'ottima cosa Dai teniamoli alla larga Razzi Ok mi sono spostato in questa zona qua Così non hanno attivato niente Attenzione Uno dei loro è là in cima Aia Quanto rotola Quanto rotola quello lì Poi vabbè c'è Un rullo Che è stato preso Per fortuna Eh si è stato preso Oh ti ho abbattuto Questi li apriamo con il nostro colore C'è Johnny Che rotola Che rotola No No Ci ha provato Ci ha provato Bisogna rotolare via Aia Ci ha preso di fianco Mi sa che quello lì È quello di prima Che rotola tanto Allora i miei Sono tutti là Faccio una bella cosa Qui Ricoloriamo tutto Anche qua sopra Buttagli la pioggia Sto aspettando che Eh no Di nuovo i razzi no Però Li ho evitati tutti Per un soffio E ci deve essere Qualcuno qua Ok ottimo Questo è nostro Ok bravissimi Dai che mancano 20 secondi alla fine Dai che li blocchiamo Li blocchiamo Li blocchiamo No non riesco a lottora Vieni No è atterrato Atterrato adesso Guardate Atterrato con mezz'ora di ritardo Se no splattavamo pure lui Che partita tesissima Infatti ho commentato pochissimo Perché volevo fare bene Gran bel match Li abbiamo respinti E poi li abbiamo trattenuti Dalla loro parte Va bene ragazzi Torniamo nella mappa Del magazzino Soglio land Oggi non l'abbiamo ancora Vista una volta È pazzesco Ui là Entrambi abbiamo Tre vittorie consecutive Dobbiamo far vedere Che noi siamo Il team migliore No attenzione Mi sono beccato Un assist Perché Ricky È riuscito a Pigliare Il giocatore avversario Guardalo là in cima Eccolo È di nuovo un assist Vabbè ma l'importante È aiutare la squadra Schiacciamoli Mamma mia L'abbiamo preso Grandissima giocata Allora aspettate Mentre Loro colorano là davanti Io do un'occhiata Qui dietro Noo Gli ho sparato addosso di tutto Eccolo con la cromosfera No Mi ha preso sotto il rullo Attento Meno male È scappato via Grandissimo È andata bene Che ha beccato Un rullo inesperto È riuscito addirittura A splattarlo Grandissimo Ok Ricky È andato da quella parte Allora non vado Non vado con lui Lo aspetto qui sotto J-Con Sembra più un nome Di un cantante Artus 2000 No Ci siamo spaventati Entrambi Sia io Sia il rullo Ci siamo spaventati Dai che questa qua Sembra una partita Veramente Molto Bella Vieni qua No Avevo un rullo di Avevo Anzi Il pennello di fianco Grandissimo Grandissimo Megatron Era quasi Forse è stato poi splattato Però è riuscito a evitare Nell'immediato Un attacco Da parte del pennello Oh Con due Gocce di colore Vai Megatron Aspetta di qua Ma io sono sempre scarico però Non è possibile Ah guarda Butto lì Poi devo ricaricare di nuovo Qui si vede che è passato un rullo Coprilo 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 Mamma mia i razzi Mamma mia i razzi Aspetta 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 Butta questo Mamma mia Che squadrone Che siamo Sì sì Direi che Direi che li battiamo Direi che li battiamo Almeno Eh Non di tanto però Non di tanto Sono stati bravi anche loro 52 37 Mamma mia Che partita Meno male che avevamo Ricky che usava Soffia bolle Ok ragazzi Oh Finalmente Una partita anche nella mappa Soglio land È un'ora che sto giocando Adesso voi probabilmente Non avrete visto un video di un'ora Però dico È un'ora che sto giocando Ho tagliato le parti noiose E Questa è la prima partita Che giochiamo nella mappa Soglio land Volevo salire lì sopra Non possiamo Buttaci sta bomba L'ho lanciata Dove non poteva fare danni Mi ho buttata una là in cima Arrivano i razzi Ehi là Di nuovo razzi Mamma mia Ho il vantaggio della portata Devo ricordarmelo Ci stiamo Scambiando Ok l'ha preso lui Qualcuno ha fatto il giro Però qua Io ho provato a buttare un po' di bombe No Ce ne sono due No Non ce la farò mai Mi stavano forse sparando anche da dietro Sì Sono tutti lì Sono tutti lì davanti Abbiamo uno dei nostri Che ha fatto il giro Comunque ne stavo parlando Con qualcuno di voi No Chissà se a Natale Mettono La neve Su Splatoon 2 O organizzano Uno Splatfest Natalizio Sì ma non posso affrontarlo così Dai Eh Non posso affrontarlo senza inchiostro Io veramente Ho sempre il problema dell'inchiostro Mi trovo Sempre nelle situazioni Peggiori Senza inchiostro Dicevo Chissà se metteranno la neve Su Splatoon 2 O organizzeranno uno Splatfest Proprio dedicato al Natale No dai Con due colpi Mi ha massacrato Mi ha preso addirittura l'altro Che stava dall'altra parte Gran colpo Purtroppo è stato splattato Però Grande mossa Qui la piattaforma è tutta Rossa Vado dall'altra parte Perché ci sono i miei compagni E Oh stavolta ti ho preso io Ho usato anche le capriole Per evitare i suoi attacchi Dai Voglio Ok Voglio sbloccare la pioggia Dai che sto In mezzo alla pioggia Ok Partita terminata Li abbiamo respinti Alla fine Però c'è stato un momento In cui sembrava Potessero massacrarci Che squadrone ragazzi Che squadrone Che siamo 62 27 Gran bel match Gran Bella Vittoria Va bene ragazzi Ultimo match di oggi Si sono aggiornate le mappe Abbiamo giocato una partita Appena in tempo Nella mappa Soglio Land Ok Squadre Vittorie consecutive 19 Sì vabbè Contro chi caspita Giochiamo Adesso dovremmo impegnarci parecchio Perché se hanno vinto 19 partite di fila Allora Octokid Sta passando di là Dai Gli do una mano Veloce Non ci sono Cecchini Buono Sì vabbè Fatemi vedere le statistiche Ero a 10 metri da lui Mi ha abbattuto Con una cromosfera Ed ero a 10 metri da lui Dai ragazzi Fa moglie male Fa moglie male Io sto colorando lì sopra Però è meglio Concentrarsi qua in mezzo Attenzione Attenzione Eccolo lì Infatti mi sembrava Che fosse un rullo Il rullo dinamo Eccolo lì Ah I cari bei vecchi tempi Ok bravo La cosa che mi interessa di più è Tenerli alla larga Grazie Perché mi aveva puntato Bravissimo Bravissimo Non mi viene da utilizzare Ve lo dico già Non mi viene da utilizzare Bravo Pennello andato Non mi viene da utilizzare La La cromosfera è già esplosa Ma va Ti sarebbe piaciuto Però stavolta Sono stato un po' più distante Ragazzi mi portate via tutte le kill Vabbè la cosa importante è Riuscire a Batterli Dai roviniamogli la festa Roviniamogli la festa No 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 Si è spostato Guardalo come si è spostato No non crolliamo adesso E non crolliamo adesso Non crolliamo adesso però No Stiamo crollando però Stiamo crollando Non possono vincere Non possono assolutamente vincere Dai abbiamo dominato Tutta la partita Non posso credere che Rischiamo di perdere Dopo che abbiamo dominato Tutta la partita Si 48 a 41 Va bene così Non ho fatto neanche una kill Ma ho dato una grandissima mano Alla squadra Mamma mia ragazzi Che partita spettacolare Abbiamo bloccato una squadra Che ne aveva vinta E 19 di fila Va bene ragazzi Eccoci tornati nella piazza Centrale di Coloropoli Per i saluti finali Gran Belle Partite Abbiamo portato a casa Un sacco di vittorie Ho raggiunto anche il livello Ragazza Super dopo Come sempre ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Se il video vi è piaciuto Mi raccomando Lasciate un bel mi piace Commentate Condividete Iscrivetevi al canale E ci vediamo in un prossimo episodio Sempre qui su Splatoon 2 Forza Squadra Mangio la parte buona Dopo Alla prossima ragazzi Ciao a tutti Grazie a tutti.